piace maiale dentista rompere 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 sopra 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 conoscere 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata aspettare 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 orso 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 bella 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 piace piace maiale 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 dentista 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 rompere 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 sopra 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 conoscere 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 orso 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 parimento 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 topo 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 ancora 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 arretrato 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 friggere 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 interruttore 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 sotto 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 grido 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 risposta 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 Speranza Speranza Pavimento Pavimento Topo Topo Ancora Arretrato Arretrato Friggere Friggere Interruttore Sotto Sotto Grido Grido Risposta Risposta Braccio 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 Fermare Malato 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 Veloce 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 Scrivonia Scrivonia Presente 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 Aiuto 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 Nipote Nipote Orecchio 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 Abbi Braccio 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 Buccane Gring affermare malato veloce scrivania scrivania presente aiuto aiuto nipote nipote orecchio orecchio marmellata marmellata prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione trova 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 assetato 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 Pantaloni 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 Destra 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 Leggere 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 Capire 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 Finire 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 Dolce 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 Fare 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 Prima colazione Prima colazione Trova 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 Assetato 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 Pantaloni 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 Destra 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 Leggere Leggere Capire Capire Finire Finire Dolce Dolce Fare Fare Dado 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 Sporco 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 Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Perdere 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 Costoso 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 marrone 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 il giro il giro il giro il giro pane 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 triste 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 vecchio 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 dado dado sporco sporco gomma gomma per cancellare gomma per cancellare perdere perdere costoso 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 marrone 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 il giro il giro pane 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 triste triste vecchio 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 sentire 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 zio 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 sorвол redere o in m iem a x un RACCOGLIERE CANE BAGNATO BAGNATO TEMPO METEROLOGICO LIBRO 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 ASTUCIO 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 SENTIRE SENTIRE SIO SIO RIDERE RIDERE IMPARARE IMPARARE RACCOGLIERE RACCOGLIERE CANE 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 BAGNATO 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 TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO LIBRO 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 ASTUCIO ASTUCIO PRIMA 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 AMORE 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 ARRENDERE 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 CONSERVARE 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 dente coniglio coniglio blu pollice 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 cucina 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 genitori genitori prima prima amore amore rendere conservare conservare dente dente coniglio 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 blu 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 pollice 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 cucina cucina genitori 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 nonna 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 presto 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 Scusa. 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 Elefante. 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 Scrivi. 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 Dormire. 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 Morire. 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 Sedia. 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 Tigre. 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 Verdura. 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 Nonna. Nonna. Presto Presto Scusa Scusa Elefante Elefante Scrivi Scrivi Dormire Dormire Morire Morire Sedia Sedia Tigre Tigre Verdura Verdura Forbici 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 Magro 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 Danza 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 Passaggio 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 viso fornitura scolastica fornitura scolastica sandwich forbici forbici ottenere ottenere magro nuvoloso danza danza passaggio passaggio molto molto viso fornitura scolastica fornitura scolastica sandwich sandwich dare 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 nel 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato bocca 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 colla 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 cuore cuore corpo cuore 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 insegnante appena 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 chiamata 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 punto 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 dare nel nel a buon mercato a buon mercato bocca bocca colla colla corpo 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 insegnante insegnante appena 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 Aula Poliziotto Poliziotto Occhio Occhio Modificare Modificare Lezione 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 Mucca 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 Infermiera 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 Cena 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 Gonna Aula Aula Poliziotto Poliziotto Mucca Occhio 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 Modificare Modificare Lezione Lezione Mucca Mucca Su Su Infermiera Infermiera Cena Cena Gonna Gonna Pompiere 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 Odiare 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 Inizio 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 Giù Grazie Grazie Tutti e due Tutti e due Tutti e due Piccolo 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 Riso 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 Cappello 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 Visita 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 Pompiere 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 Pompere Cappello Pompiere Pompiere Riso Cappello Visita Prendere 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 Arrabbiato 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 Volere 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 Nero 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 Lavaggio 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 Scarpe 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 Mangiare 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 Salato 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 Tenere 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 In giro In giro In giro In giro In giro Prendere Prendere Arrabbiato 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 Volere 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 Nero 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 Lavaggio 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 Scarpe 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 Mangiare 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 developer Salato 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 完成 Tenere Tenere. Tenere. In giro. In giro. Ventoso. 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 FACILE. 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 BORSA. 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 DEBOLE. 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 Toccare. Toccare. Calcio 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 Cucciolo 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 Spingere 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 Patata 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 Contento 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 Ventoso Ventoso Facile Facile Borsa Borsa Debole Debole Toccare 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 Calcio Calcio Cucciolo cucciolo spingere patata patata contento contento lento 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 quando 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 fino a fino a fino a fino a fino a bene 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 lieto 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 amaro amaro forchetta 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 figlio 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 guarda guarda dito del piede dito del piede lento dito del piede lento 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 quando lento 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 Amaro Forchetta Figlio Guarda Dito del piede Inviare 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 Aspro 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 Pulito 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 Verde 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 Lavoro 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 Vendere Vendere Mano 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 Lode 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 Inviare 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 Pesce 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 Tritare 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 Seguire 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 Lungo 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 Hanedra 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 Partire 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Può essere fiore asciutto stivali stivali pesce tritare seguire seguire lungo lungo hanatra hanatra partire partire può essere può essere fiore fiore asciutto asciutto stivali stivali piangere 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 giocare giocare alto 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 mai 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 piangere restare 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 invitare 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 figlia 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 piano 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 caramella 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 godere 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 piangere piangere giocare giocare alto alto mai mai restare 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 invitare invitare figlia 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 pieno pieno caramella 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 godere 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 insegnare insieme insieme freddo madre madre correre correre medico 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 corto corto ziola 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 animale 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 insegnare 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 insieme insieme freddo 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 madre madre pranzo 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 correre correre medico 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 corto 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 ziola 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 vicino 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 soffio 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 assente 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 leone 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 turno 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 cucinare cucinare volpe squillare squillare volare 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 capra capre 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 vicino soffio assente assente leone leone turno turno cucinare cucinare volpe volpe squillare squillare volare volare capra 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 amico amico uo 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 acqua acqua indossare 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 ricco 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 caldo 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 camminare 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 RACCONTARE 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 MANZO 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 DIFFICILE DIFFICILE AMICO AMICO UOVO UOVO ACQUA ACQUA INDOSSARE INDOSSARE RICCO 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 RACCONTARE MANZO MANZO PENSARE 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 Mostrare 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Adesso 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 Berretto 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 GIALLO MAIALE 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 COLTELLO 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 GATTO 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 pensare mostrare prendere in prestito prendere in prestito adesso adesso berretto giallo maiale coltello gatto affamato affamato studia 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 indietro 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 serpente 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 dire formica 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 cibo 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 sensazione sensazione sicuro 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 stomaco stomaco latte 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 s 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 Serpente Dire Formica Cibo Cibo Sensazione Sensazione Sicuro Stomaco Stomaco Latte Latte Abbastanza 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 Basso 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 Avere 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 Famiglio Famiglia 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 Cravatta Cravatta Bollire Bollire Povero Riposo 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 Porta Porta Abbastanza Abbastanza Basso Basso Avere Avere Famiglia Famiglia Bere Bere Cravatta Cravatta Bollire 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 porta crescere rana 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 brutto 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 sempre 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 dipingere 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 posta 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 giovane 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 rosso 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 grande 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 righello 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 crescere crescere Rana Rana Brutto Brutto Sempre Sempre Dipingere Dipingere Posta Posta Giovane Giovane Rosso Rosso Grande Grande Righello Righello Catturare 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 Calzini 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 Aperto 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 Pollo Pollo Autunno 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 Riempire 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 Arrivo. Arrivo. Vedere. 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 Catturare. Catturare. Venire. Venire. Calzini. Calzini. Aperto. Aperto. Pollo. Pollo. Autunno. Autunno. Riempire. Riempire. Parlare. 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 Arrivo. Arrivo. Vedere. Vedere. Pepe. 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 Con. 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 Uccidere. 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 Pagare. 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 Sognare. Sognare. Uccidere. Uccidere. Presto. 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 Pagare. Bicicletta. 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 Bellissimo. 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 Bellissimo Bellissimo Forte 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 Trasportare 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 Pepe Pepe Con Con Uccidere Uccidere Pagare Pagare Sognare Sognare Presto Presto Bicicletta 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 Bellissimo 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 Forte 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 Trasportare Trasportare Vivere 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 Matita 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 Piatto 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 Grigio. Guidare. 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 Taglio. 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 Gesso. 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 Zucchero. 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 Vivere. Vivere. Matita. Matita. Piatto. Piatto. Gli sport. Gli sport. Dispessore. Dispessore. Grigio. Grigio. Guidare. Guidare. Taglio. Taglio. Gesso. Gesso. Zucchero. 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 Dopo. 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 Orologio. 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 Disegnare. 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 Spazzola. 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 Allunno. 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 Gomito. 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 Simpatico. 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 Camicia. Simpatico. Camicia. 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 Giacca. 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 Giacca Dopo Dopo Fra Fra Orologio Orologio Disegnare Disegnare Spazzola Spazzola Allunno Allunno Gomito Gomito Simpatico Simpatico Camicia Camicia Giacca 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Padre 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 Ginocchio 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 Acquistare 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 Dove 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 di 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 cavallo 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 infornare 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 traquino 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 solo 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 il petto il petto il petto padre padre ginocchio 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 acquistare acquistare dove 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 di di cavallo cavallo il petto infornare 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 traquino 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 solo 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 tia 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 di spalla impostato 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 Ascolta Cantare Cantare Notare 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 Preoccupazione Dito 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 Contare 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 Spiacente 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 Sia Sia Spalla Impostato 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 Ascolta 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 Cantare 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 Notare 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 Preoccupazione Preoccupazione Dito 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 Contare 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 Spiacente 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 Attraver Attraverso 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 Uso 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 Mossa Nonno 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 Sedersi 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 Gamba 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 Chiedere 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 Tirare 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 Naso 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 Colore Colore Attraverso Attraverso Uso Uso Mossa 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 Nonno Nonno Sedersi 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 Gamba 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 Chiedere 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 Tirare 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 Naso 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 Provare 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 Abiti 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 collo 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi male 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 piede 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 dietro a dietro a dietro a bisogno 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 mettere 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 sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorridere Provare Provare Abiti Abiti Collo Collo Stare in piedi Stare in piedi Male Male Piede Piede Dietro a Dietro a Bisogno Bisogno Mettere Mettere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere